Il tributo di Rita Marco Tulli a Pino Daniele ha incantato il pubblico dell'anfiteatro di Nora per l'apertura di Women in Jazz. Miriam Mauti. La musica di Pino Daniele, suonata da una band di All Stars della musica jazz internazionale, a portarla sul palco del bellissimo teatro romano di Nora è Rita Marco Tulli, che ha aperto così l'ottava edizione del Festival Jazz, quest'anno tutto al femminile. Riuscire a suonare i brani senza Pino è abbastanza complesso e io ho evitato di fare le cover naturalmente, quindi come dire, mi sono fatta aiutare dalla mia famiglia dei musicisti che vengono da tutte le parti del mondo, perché c'è Noël Lee alla chitarra che viene da Parigi, di origine vietnamita, che mi ha aiutato a fare anche gli arrangiamenti, insieme a Ture Brumbol che viene dalla Norvegia. Poi non poteva mancare Maria Pia De Vito, che è la persona che poi mi ha fatto conoscere per la prima volta Pino. Poi c'è Israel Valera alla batteria e il leggendario Are Stavolazzi, che faceva parte del gruppo Gli Area. Quindi insomma è un niente, ci divertiamo e siamo tutti felici di fare un omaggio a lui. Simbolo zero felice, gente che non trova più pace. Ed eccola Maria Pia De Vito, teatro tutto esaurito per un concerto omaggio a Pino Daniele a 2 anni dalla scomparsa del musicista napoletano. Pino Daniele non era soltanto un cantante o un cantautore, era veramente un artista o un musicista. Non è a caso che lui si contornasse sempre di musicisti, soprattutto di jazz. Quindi noi abbiamo cercato di rielaborare tutti questi brani in chiave più jazzistica e Pino sarebbe stato sicuramente contento, almeno me lo auguro.